Gli inviti alla preghiera per la salute del Papa arrivano da tutto il mondo, condivisi anche sui social. Il cardinale vicario per la diocesi di Roma, l'agrigentino Baldo Reina, ha celebrato nella Basilica di San Giovanni in Laterano una messa per pregare per la salute di Papa Francesco. Vogliamo far giungere al Papa, ha detto Reina, il nostro affetto, ma soprattutto la preghiera. Monsignor Reina ha chiesto che in tutte le chiese di Roma si preghi affinché Papa Francesco possa tornare tra noi e continuare il suo ministero. In questo momento in cui si rincorrono tante notizie, ha detto ancora Baldo Reina, chiediamo al Signore della vita che doni vita e salute al nostro Vescovo. E a proposito delle notizie alle quali ha fatto riferimento il vicario Reina, molte sarebbero delle false notizie, a cominciare dalle dimissioni del Papa. Il pontefice, sulle sue condizioni, hanno precisato i medici, vuole che si dica la verità e così si sta facendo, ma la verità non è certo quella che circola in Vaticano con i cosiddetti nemici che sperano nelle dimissioni del Santo Padre. Sicuramente a questi prelati Papa Francesco riserverà un'altra sorpresa, una delle sue, quella di lasciare il Gemelli e tornare presto con forza alla guida della Chiesa. E questo l'augurio e la speranza del mondo intero.